Allora ragazzi prima che comincia il video volevo gustarvi e questo è un video veramente epico perché ci saranno tutti i momenti migliori della live che abbiamo fatto su Twitch qualche tempo fa dove abbiamo giocato a The Forest Prima che cominci vi chiedo di lasciare i 5000 like e di passare in descrizione per vedere il canale Twitch seguitelo perché lì faremo altre live Vi ricordo che questi qua sono soltanto degli highlights della live appena fatta, se volete vedere la live completa andate appunto sul canale Twitch mio in descrizione e ci sono le live salvate Vi lascio al video, bella Siamo su quest'aereo, come vedete è tutto ok E poi c'è un bambino accanto a me a quanto pare Ok Cazzo, è bloccato a me Ah sì? Sì, in modo tanto si sbloccherà, spero Tanto regà, se... ah, come si dona? Ok, piano L'aereo sta cadendo, regà Ecco me, ecco me Io sto vicino a questo ragazzino, un fame, lui solo il lame Porca puttana Stiamo a morire Tranquillo, rimasto con il volume Ah, eh, c'è sta uno? Questi sono i zombie che vi dicevo che io sono leggenda E questo è Xenic davanti a me Che cazzo fa io? Come tu stai a muovere, girati Ma dove stai? Famo, è schifoso Ma che ti sei in culo? Allora, carcola, dobbiamo raccogliere tutto quello che c'è in questo aereo Intanto io prendo l'accetta che mi serve E levate da casa No, no, non mi dà le botte però Non cominciate, non sopravvive Allora, qua ci stanno tutti i medicinali No, no, tu madre Tu madre C'ho questo libro Dove Qua mi dice come se fanno tutte le cose Tipo come se appicca il fuoco Dobbiamo raccogliere, vedete Sette foglie e due bastoncini Come se Se fanno, che dire Le trappole Cioè, gli accampamenti Come se fanno a casa Bisogna raccogliere il legno E Come se fanno le trappole animali È una cosa fighissima in pratica E io parto Che c'ho sta accetta E Direi che la prima cosa che dobbiamo fare È raccogliere un po' dei bastoncini di legna Qualcosa O stai a aprire tutte le valigete Per cercare No, io sto a fatto di tutto Sto a raccogliere bastoncini Aprire le valigie Ok, bastoncini prenditi che ci servono per far fuoco Cazzo vuoi Quanto sei brutto Oh, regà, è Glenn dei Walking Dead questo È lui Sei bello te Ti vorrei far vedere Fai un po' nate, Apriola C'è, una giravolta Fai una giravolta Ehi Ehi Mi falla Aspetta Ehi Mi falla una giravolta Falla un'altra volta Sbrigate Dammi un bacio Dammi un bacio Ma fanno a fanno Devo parassere il culo da quei mongoloidi Dai, bacio gay E levate il cazzo Come si dice quando sta per casca Oh, bollo Ho quasi ammazzato un capriolo, carcola Ma magari l'ammazzi Oh, firbo Spialo Accitua Stai affate, intanto? Mortacci tua Mi sto a morire di fame e di sede Per fare la roba Allora Io c'ho C'ho la carne De scogliattolo Quindi stai zitto Che se mangiamo stasera è merito mio Quindi stai zitto Allora Accendiamolo Comunque, carcola Ecco, tutte le volte Mi sono visto tipo Bear Grylls Porco, non sto a fomentare Non so come funge Beh, grande Grandissimo Ah, ho capito Ah, ma si può riattivare Oddio Ah, perché quindi Appena ci passa l'animale Tipo fa così E rimane incastrato Capito? Che mi sa che l'ho messa un po' a cazzo De cane Eh, infatti Ma perché l'hai messa a lama? Ti metti da sul muro? Perché non pensavo fosse così grossa Carcola un po' Posso usci de casa Me so bloccato Oh, mortacci tua Oh, mori un po' Stronza Ah, stronza Ti stanno attaccando Oh, stronza Vaffanculo Oh, oh Sono morto Ciao, ciao Ma sta pecorina da Carcola, ci hanno tipo circondato Ma dentro cazzo stai Sto dietro di te Coglione Che cazzo stai? Ah, lol Che cos'è? Oh, che cazzo è sto coso? Vedi pure te una cosa che vola Tipo Non me so rimorto Vabbè, regà, io non ciò Non me devi toccà Hai capito? Bastardo Rotto In culo Figlio di c***a Una pezza di merda Che cazzo fai? Perché ti carichi la gente morta? Eh, perché è divertente Ah, fate il secchio Perché non si può fare il secchio Regà Non me sdrollate Su, dai Basta Attenzione 2,50 euro da Marzietta Per l'SLK Grazie Marzietta Cominciano ad arrivare i primi soldi Grazie Marzietta Che dici però? Mi si affamano a CNSLK Dai, forse sì Dormiamo ancora, grazie Sempre notte Dai, giorno, giorno Voglio il giorno Oh Oh, mortacci tua Non ci fa dormire Guarda quello Aiuto Sono troppi Ma te Ma te Dormi, dormi Stanno entrando Stanno entrando Dormi, dormi Io metto qua davanti Non entrate in pezzi di merda Dormi Tu come si dorme? Cazzo Aiuto No, metti davanti la porta Eh, me stai davanti Non me posso mettere davanti Dormi, dormi Oh, questi non ci fanno dormire Eh, vabbè Stanno a bruciare Stanno bruciando Stanno bruciando Stanno bruciando la coglione Oh, mortacci tua Oh, stronzo Eh, vaffanculo Però Sei morto? Eh, sì Perché io sono morto la prima volta C'ho poca vita Adesso Andate in spiaggia Ci sono risorse Ok, allora Passiamo stanotte Costruiremo la casa E poi andiamo in spiaggia Che ci sono stati in tanti Se riuscimo a finire Stà casa prima Sarebbe meglio Eh, ma non gliela famo Sta pure a piove Non be' sti cazzi Sti cazzi Sti cazzi, in effetti Però, vabbè Era per far capire Che è un lavoro difficile Attenzione 10 euro Da Muni Sushi Grandissimo Ah, big Ora mi sono da mangiare sushi Grazie a te Grazie per il sushi A questo punto Grazie, veramente Adesso penso Dovreste andare nella top donator No? Lì al lato Vediamo se la cambia Dovrebbe assoluto automatico Perché non so se mi hai Scritto qualcosa Aspetta Fammi apri i twitch alerts Perché non vedo Nessun messaggio No, non ha messo Nessun messaggio Eh, porco dinci Vaffanculo Magari moro Ah, ok Devo aggiustare la cosa Perché adesso esce fuori Vabbè La devo rimpicciolir Andiamo sulla barca Eh, però Devo fare una barca Vanna sulla barca Mi sa Che dite Ma andammoci a nuoto Io c'ho paura Se c'è stato in pesce qualcosa Che c'è se mani Oh, eccola Tartaruga Ma davvero? Tu madre E' qua? Sì, prima che muore Ma questa muore Manca a carci Oh Ma che cazzo sei Hulk Aspetta, aspetta Ah, va la testa No, volevo provare qualcosa Che c'è sta roba Che ho volato Che ho volato? La testa è tarte Vabbè, sti cazzo Oh, ce ne sta un'altra Abbiamo? Sì, abbiamo L'abbiamo Eh, sta entra dentro l'acqua Oh, precisa Ah, presa Ho presa Ho presa un tempo Ok No, non l'ho presa Cazzo È volata dentro l'acqua Ecco, i bastardi Ci stanno aspettando Allora Però aspetta un attimo Una cosa Scusa Io trovo i vestiti Me li potrò mettere In qualche modo Non lo so Ma non si può Far ripartire Sta barca Oh, a cheerleader Cioè No Senti, io Io c'ho paura Io direi un attimo De core Sì Veloce Porco due Una tartaruga Mi ha fatto pian corpo L'hai sentita sui piedi No, non è che ho sentita Sui piedi Oh mio Dio Eccola Cristo Ma ha nuotato davanti Oh, a stronzo Mi viene a difendere Che c'ho i tronchi in mano? Do stai? Qua Arrivo Ah, no, no, no Non scappi, zio Non scappi proprio Mi dispiace Mi servo un'ossa Scusa Eeeh Tacci, tu mi hai fatto pian corpo Ma ho rotto qualcosa No, ho rotto la cosa Fermo Tocca sbrigassi a finire sta casa Che hai rotto Ho rotto la casa Tutto il mio modo di solito Ma sei ritardato C'è cascato un albero Tocca sbrigassi a finire questa, dai Mortacci Tu, wow Pronti per finire la casa? Olè So volato, non hai capito Eppure Ettore Lauta Che ha donato Grazie Grazie a voi tre E grazie mille veramente Eeeh Sì, grazie Grazie a lei Grazie a Cazza Abbiamo capito E niente Ci vediamo Alla prossima live Grazie a tutti Ciao